Matteo Maria Boiardo Orlando innamorato o l'innamoramento di Orlando libro primo canto terzo alcune ottave quando Orlando ammira Angelica addormentata or voglio video Orlando raccontare che quel diserto tutto avea cercato e non poteva Angelica trovare ma crucioso oltramodo e disperato e biastimando la fortuna fella a Ponto Jones dove è la dongella la qual dormiva in atto tanto adorno che pensar non si può non che io lo scriva parea che l'erba a lei fiorisse intorno ed amor ragionasse quella riva quante sono ora belle e quante forno nel tempo che bellecia più fioriva tal sarebbo un colle quale esser sole l'altre stelle a Diana o lei col sole il conte stava si attento a mirarla che sembrava omo de vita diviso e non attenta Ponto di svegliarla ma fisso riguardando nel bel viso in bassa voce con se stesso parla sono ora quivi o sono in paradiso io pur la vedo e non è ver niente però che io sogno e dormo veramente così mirando quella se diletta al Franco Conte ragionando in vano o quanto se a battaglia meglio a seta che ad amardone quel baron soprano perché qualunque a tempo e tempo aspetta spesso si trova vuota aver la mano come al presente a lui venne a incontrare che perse un gran piacere per aspettare